ringrazio Presidente. Prima voglio salutare anche i servizi di Piantinaglia di Castelluccio che fanno un lavoro di qualità di poi anni e anni. Piantinaglia è proprietà della collettività e voglio salutare sul rapporto, questo progetto. Ho aspettato di voi un pezzo dall'attore agricoli perché è una domanda vecchia di quelli che sono della filiera della castagna ed altri. E voglio ringraziare il Presidente dell'Ufficio Agricolo di aver portato questo progetto sino a qui e di iniziare questo comitato di riflessione che permetterà di mettere in opera, infine, ciò che ti è aspettato di voi un pezzo. Allora si parla di mela, di berra, di noce e di altri frutti, ma è importante dire che è un atto maggiore per giungere a mettere in opera una logica di produzione effettiva dei luoghi di montagna, perché sono fatti per i luoghi di montagna. C'è una linea di lavoro e voglio salutare tra l'ufficio agricolo e il comitato della montagna corsa e ci sarà una linea tra l'azione dell'ufficio e l'azione di un schema d'accesso e di sviluppo della montagna di seconda generazione che sarà portato davanti a questa assemblea di Enadio Ghibene. Dunque, sta lì c'è una metodologia, un comitato di riflessione, ci saranno due finanziamenti, ma di sicuro che ci vorrà scegliere un luogo di montagna per permettere sta logica e corrisponde a un bisogno maggiore, un bisogno per l'agricoltore, un bisogno per quelli che di noi che si vogliono diversificare le attività economiche di ogni giorno, anche burse o principio sono mica agricoltori, c'è di noi questa, cioè rende in maniera massiccia la logica di produzione nei nostri paesi, perché di sicuro che questa logica qui vuol dire che noi vogliamo investire tutti i luoghi versi, abbandonati, tutte le lenze abbandonate, dei paesi, in giro ai paesi, per dare un valore agricolo, d'alimentazione sana per i nostri vecchi e per i nostri giovani, e un valore economico in linea di noi con il turismo e di un mercato di prossimità. Dunque, di tutta questa logica attraverso il suo rapporto che è proposta e si può salutare l'inizio e la volontà di mettere in opera in diversificazione con la piantinaglia di Castelluccio e che sarebbe fare di questa piantinaglia, ma a so che parecchi attori saranno di noi contenti di partecipare a questo lavoro e saremo con voi, Presidente, per mettere in opera. Vi ringrazio.